Arco cazzo Jesus Christ Come è wait here? No, regà Sono le basi Cioè non ci si divide mai, perché aspetti lì, vieni con me Che qui ci ciccola tutto Ok, quindi Andiamo La mappa l'abbiamo presa Anzi non è vero, perché la mappa La prendiamo qua Allora Scusate un secondo, ma in dove va andato Dov'è la carta? Davo la carta Eccola Qui Vabbè bastava seguire lui Eh più alto di così non posso Vale Oh sceriffo Ah dici lo scaling, sì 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 I testimoni Ah ok ci sono Vabbè che mi è sceriffo Non me li far scappare Hello Ciao regà Siete voi, vero? Allora Allora innanzitutto Perché eravate lì a quell'ora Secondo Cosa avete visto? Allora innanzitutto Ah, loro erano quelli che stavano sopra la roccia quando noi abbiamo preso il controllo del personaggio. Perché pensi che fosse una setta? Quello fuori sembra quello di... di controllo. Ma è una donna, sì. La setta dell'albero. Perché l'ha blocchiato lì? Eh, oh, tu adesso mi devi dire che cosa hai trovato. Devo andare a profilare qualcosa, raga. Però come fa lei ad arrivare a questa... a questa deduzione che ha trovato una collana? Mi è mancato... mi sono perso un passaggio. Perché si è capito che loro avessero trovato un oggetto lì. Eh, capite sta roba qui? Credo che tu abbia trovato qualcosa, ok, però... Allora, o mi sono perso qualcosa... o non ho capito una cosa. O scopriamo. Grazie. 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 è che ci sono un colt, il colt of the tree Il colt of the tree Il colt of the tree F*** Hai visto di questo colt of the tree, Sheriff? Solo l'urban legend Se sei in gli uomini, il colt di te lo colt E' questo tipo di thing Non vengono vedere che sei il grande wizard O che sei? Played some D&D back in the day Wizard was always my favorite class Who else to keep this city clean If not I? Il fatto che La cameriera abbia raccontato sta roba E noi abbiamo la possibilità Di dedurre ste robe Magari le cose si sono collegate Tipo Stiamo vivendo un deja vu O cazzo ne so Qualcosa tipo lupo temporale Ah ecco It was all very weird Rose has a talent for saying the weirdest thing possible But it's best not to take it personally Hey boss Oh guarda Max Payne che mi ha fatto la prepotenza per passare dalla porta Ragazzi è un po' buio però eh Ma mettiamo le truci nell'obbitorio ragazzi Cioè mica posso annunciare con la torcia Eh Allora vi ricordo che Dobbiamo guardare che cosa c'è nella fossa Il petto Ma la facciamo veramente Cioè lo devo guardare Potrebbe farmi un po' schifo Allora sapevamo che dentro al chest ci sarebbe stato qualcosa E hanno scritto sul cuore Tabrone del caso Allora Vediamo cosa può dirci il cadavere Dunque Cosa c'è Cosa altro c'è da scoprire Quindi qui c'è una scritta Scritto e rituali Gli assassini hanno scritto sul cuore Come Non riesco ancora A capire cosa dica Parole illegibili Ok Qui Causa del decesso Forse La vittima era viva quando è stata legata Il gonfiore non combacia con l'orario Poi quella La roba del Che c'era dentro al petto Si intravede qualcosa al suo interno Ma non abbiamo capito cosa Le casse della morte È un evidente trauma toracico Ed è stato iscritto qualcosa Testo sbavato sotto La pelle della vittima Scritto e rituali Buco un petto Questi sono Questi che sono Ah i consumati Cioè tipo Sarà Sarà l'or Alana wake Cosa diavolo sono Cosa è sta roba Questi servono Sì Gli oggetti che ci sono dentro Servono per potenziare le armi Sì Però è come Come se fossero Delle collezionabili Insomma Sono quelle che ho trovato fino adesso Quindi vuol dire che qui nella zona Di Caldron Lake Ce ne stanno Altri Due Quattro Sei Capite Negli La setta dell'albero Riusciamo a capire cosa c'ha nel petto Grazie Che schifo Schifo Che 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 schifo Comunque è sceriffannato proprio Se l'è sucato via qualcuno Non vedevano né la luce abbagliante Non vedevano né la luce abbagliante Ah Jesus Christ Ma regà ma lui Ma lui è l'attore Lui è un attore Cioè nel senso è un attore famoso Prova a restare nella luce Per non farti individuare dai nemici Jerry Scotti Bravi regà Devo stare nella luce Oh cazzo Oh cazzo I rifugi sicuri ripristino parte della salute Se è uscito dal rifugio sicuro O attacchi Adesso durante il combattimento Divanterà temporaneamente Ma non so dove andare Ma non so dove andare I got a move per andare dove Qua Non so dove andare Non so dove andare Nessun Non so dove andare Non so dove andare Sì Ma non so dove andare Anche lo sceriffo è andato Vorrei ricordarpelo FBI Allo sceriffo è successo la stessa roba Scusate, non possiamo ritrovare Il fascicolo che è cascato a lui O se l'è portato dietro Vedi? C'è come se ci fosse un sottosopra Come se ci fosse un sottosopra Dobbiamo capire come fare Andare dall'altro lato Ah, volevo esplorare ancora un po' Ok, vabbè, vado nel luogo mentale Ok, chiaro, chiaro Dunque Cos'è la radio? Giustamente l'ho appena scoperto Mentre le pagine del manoscritto Il messaggio è quello che abbiamo letto adesso La saga insegue Nightingale È quello che ci ha appena detto E... apriamo il caso Apriamo il caso La setta dell'albero, no, micidio Eh, il bot è impazzito Spammasi Dove è andato Nightingale? Eh Ah, queste sono le pagine Vedi? Sai cosa dove inseguire Nightingale È una sovrapposizione Trovare il modo di entrare Sarebbe stato difficile Profila qualcuno Mentre La setta dell'albero Abbiamo trovato Parla con qualcuno Nightingale è stata l'unica vittima A trasformarsi nel monstro Perché? Questo che dice? Dobbiamo tornare al lago E ciò non mi piace per niente Dobbiamo tornare al lago Andiamo Andiamo E ciò non mi piace per niente Grazie.